Credo che in tutte le edizioni di questo spettacolo è sempre stata dedicata una parte ad un poeta gagliatese che purtroppo non è più con noi. Quest'anno, questo momento, è dedicato a Livio Vanzago. L'anno scorso ricordo che era seduto lì. Che ascoltava il lettore di turno che declamava le sue poesie. E anche due anni fa, me lo ricordo, seduto qua sulla sedia, che recitava senza leggere, perché questo era il suo approccio, il suo stile, le sue poesie. Quindi, appunto, questa sera iniziamo con una delle sue poesie dedicata ai pompieri, ai pompieri di Gagliate. E la poesia è letta da Marco Bozzala. I pompieri di Gagliate. Leghi a memoria veglia un corpo al disfarnai, pagora inna mea, ma i gatti rimpighevano sui scari. Un poicoso al bello, un fotto all'io, e leva a sé per fecundinci, più migra sarà che vimbo. Barbisi a manovra, sempre lustri buttugni, buttugni, capico sciusta, proprio di vivanto taciugni. Forti, dreci mei spoli, e col portamento chieva, e scazzoiti e spusetti, i nevarossi, e bruciva. E lui, con la sua pompa, abbraccia e smorzeva. E quando i maniagli, o i bililò, i suoi nevi forti campanò, a tecci al cuore batteva, e con i siedeli pompieri giuteva. Che l'arache, leva sempre un braggè, capa filò, veta da là, barra fuso, gira a cana, e sgiuntova da là. Più levia cana bugia, e più se il vò restava bagnà. Quanti robin a cambià, in tisveggio non sgaia. A caresna che ciapeva a fogo, e immaginco al buio. Il fogone da fè fin drà, il fogone da fè, il fogone da fè, e il fogone da cambià. In più, coi lunghi cassini, coi legni e i margassoni, neanche più spudenza in tastana, o cobrasca di gandugni. Lì tutto pulito, lì tutto moderno, ma però sa che costa st'inverno. Grazie. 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 Grazie.